Salve ragazzi, siamo qua io e Mantis in un nuovo gioco indie horror Si chiama Slender Survivor Se non sbaglio sono tipo un lupo che ci insegue o qualcosa del genere Tipo fa dei rumori nelle cuffie che ci sghezzerà di brutto Vabbè, basta le chiacchiere e partiamo subito Vediamo se parte Ok, ti vedo Io ho la sensibilità Si si, la vedo, mega alta Vabbè, è brutto senza webcam perché diciamo non vedi la faccia di chi grida però Ma se non ci contiene, non c'è cosa Si, però si può correre Si con shift Si con shift E corre almeno più veloci di Slender, quello normale Andiamo insieme, andiamo divisi Andiamo insieme, vabbè Guarda in basso, vedi le tue mani Si vedo, sembra quello lì di Team Fortress Ha già cambiata l'erba Che cosa sei? Oh, io sto andando, ah guarda ti vedo, aspetta arriva Che merda, sensibilità Se ti vedo tipo mega Ti vedo che laghi Brutto Ma stai correndo Sì Arriva, aspetta Arriva, aspetta Ok Ok Ma io ho la... Eh? Cazzo mi gira a casa Mi gira il visuale da solo una casa È bellissima È bellissima È bellissima AAAAAAAA Ahahahah Ma, la b***a Perché merda Che merda Che sghetto, b***a O io li vedo ancora gli occhi Perché mangio a merda E' un cavo pieno Oddio Oddio Dove sei? Poi non ti vedo più da cazzo la cazzo la cazzo Aspetta io Ancora lì? Si è ancora lì Chiudo ancora gli occhi No non posso più correre No io posso ancora Perché non è venuto da qui? Ancora lì Cazzo perché non posso Può camminare verso destra No è andato via Che figlio di puttana Cazzo Guarda c'è l'entrata Ma che si fa da aprire? Ma che si fa da aprire? No Ah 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 Sì, ma grida come un maiale, sto coglione! E appunto, appunto, lo Slender è solo un rumore, qua ti capite in faccia di Kyrie Il Slender è una numerosa del caso Ma io ti vedo tipo vero, non tanto Ti vedo mega laggare Ma sei, eh Dimmi il dead or under Ma io non ho più la torcia Eh, cosa a destra Ah, ok, ecco perché non... Vedi che mangia merda, sto coglione Che cazzo è questo? Eh, non posso più in coraggio Non lasciarmi da solo Eh no, ok, io non posso più correre ora E' stanco Voglio non correre, non posso facerci come nulla Che posto di merda che ho fatto Ok, posso correre ora Qua non c'è niente Una nota Da che lo vediamo, ok E' orribile C'è scritto, è orribile E' orribile Andiamo Io tipo ho il cuore a... a mille Ho smesso Cioè Cioè, vabbè, magari adesso no Cioè, vabbè, magari adesso no Cioè, prima quando è comparsa la prima volta L'ho anche visto Oh, mi era da parte che mi stavo guardando Poi ho iniziato a gridare Mi sono cagliato Sì, infatti, io l'ho visto Si vedono gli occhi rossi, no? Sì, sì, gli occhi rossi Sì, sì, gli occhi rossi Sì, sì, gli occhi rossi Eh, quando ho giù l'ha infatti Io penso che... Ti fa meno paura in Coop Giocare così Già che da solo ti scherzo No, cazzo, sinistra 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 No, io non se lo sto guardando Infatti No, cazzo Mi sei comporso Mi sei comporso davanti Non... Non è Vabbè, non lo vedo Vabbè, non lo vedo Invece ne sono due o tre Ne vedo due o tre Non è solo uno Ecco, lì davanti Dov'è la prima a destra Non ti vedo da te, però Ah, guarda lì la nota L'ho trovata Ok, due C'era scritto Non è che c'era scritto Boh, non ho letto Meet, meet, meet Oh, cazzo, è da Oh, cazzo Poglio che è barbone di merda Si può fare esercizio Andiamo in una direzione Non di là, non di là Non venirei... Non andare di là che c'era L'ho vista Oh, cazzo Oh, cazzo Ah, bastard Che male Che gioco di merda No, non posso parlare, ce l'ho da parte, no Ti ha preso? No, a sta cazzo di combinazione di tasti, io cazzo Io vi spiego chi rossi vicino a te Io vi spiego chi rossi attraverso un albero di parte a te E' comparso davanti Che gioco di merda No, non ci voglio più giocare Ma che palle, come cazzo fai a giocare così che ti compare addosso? Gioco di merda, non ci voglio più giocare No, non mi spavere Ma cazzo, se ti compare davanti E poi comincia a gridare Eh, ma l'ho appena fatto C'è l'è dietro, guarda dietro Noi non guarda un cazzo Ciao, adesso ci compare davanti Ah, sì, lo vedo Adesso ci compare davanti Io basta Ma poi scusa, perché non perdiamo? Dove sei? Sto coglione Ah, ti ho sponato da parte E' lì dietro che ti insegue No, me da parte Me da parte mi è comparsa Cioè, non è comparso Tipo l'ho visto da parte Ma dove sei, non ti chiedo Io ti son dietro Ti guardo da No Ah Vabbè Guardi, ma che stronzio Tipo io l'ho visto che era dietro un albero Però all'inizio dico Che cazzo è sta cosa Poi faccio per guardarlo tipo Si gira verso di me Sti coglioni Ma che cazzo è che cazzo è che ci sono due meccanici in mezzo alla foresta Ma che cazzo è che ci vogliono più giocare oh Cioè io sono stato fermo a guardarlo e mi urlava in faccia Ma la roba è che quando ti compare che mi fa paura Cioè fa paura, fa spaventare Se no, se non dico cazzo lo vedo là Oh, andiamo di qua, va Beh, ah, è crottino, non ti vedevo Aspetta, lei è di qua Non arrivo Sarai dietro Sì, tranquillo Andiamo avanti Io stanno Vediamo, vedo che là, che tipo di trasporti davanti a me Non posso più correre Eh, poi andiamo dietro, piano Eh, c'è dietro, c'è lì dietro Oh, lì da parte, lì da parte l'ho visto, lì da parte l'ho visto Oh, mi è spornato dentro L'ho visto che tipo, era dietro di me No, sono morto io Come sei morto? Mi ha preso Sto vedendo dalla tua telecamera adesso, che sta camminando verso un albero che continua E' trasportato davanti E' mangio a merda, oh Nooo Si può giocare che così Vaffanculo un po' più correre sta merda Beh, beh, io ti dico quando compare da parte Comunque non ha più spaventato Cioè, le prime due travolte No, la roba che ti compare che mi sta sul cazzo A me mi era comparso dentro, vedevo che... No, io ho visto tipo un braccio da parte Cioè, ho visto tipo un braccio a destra Dovrebbe esserci più giochi, così Cioè, lei è a destra, comunque vai dritto che c'è qualcosa Sì, vedo, vedo una nota Lei sei tre su undici Che gioco di me Cioè, lei è a sinistra Cioè, ti muore la madre se mi sperimenti un'altra volta No, corre più Guarda sempre dritto, te lo dico Sì, io guardo sempre dritto, infatti Ah, eh Eh Scommetti che non senti neanche più il gioco Senti solo il cuore Tutu Tutu No, no, io sento il gioco Tutu Tutu Da me si sente il cuore del tuo personale AAAAAA Da me non urla neanche più Vedo solo che ti compare davanti e si gira verso di te ridendo Che merda di gioco Eh, quel posto dove morire Sì, ma che cazzo Dai, la nota, porco il... No, io ci metto lì, vai a fare Quel cazzo, io ci vado di strozzo Adesso non voglio vederlo Adesso non voglio vederlo Diodi 360 per me Eh no, però... Ogni tanto però non lo vedo strano Eh, perché è tipo Slender che ti spona da parte Cioè, scompare proprio dalla mappa e poi risponde da parte AAAAAA Che merda Che merda di gioco AAAAA AAAAA Cazzo, coddio perché non posso perdere ti sono volate le cuffie che ti sento balessissimo eh quasi aspetta così mi senti bene dopo cambiati i pantaloni no no tengo la merda è meglio che sta roba buona torre qualcosa del genere ti è sponato dentro ho visto la sua testa nella tua visuale no non l'ho vista no meglio non girarsi e ma quando spona tu vedi solo la nube quando lo vedi poi spona ti ride ecco ti è sponato dentro adesso posso dire no io ho visto ho visto l'ombra però non so ma come cazzo perché spona dentro eh in modo che se ti gira a guardare ti fotte cioè io tipo c'ho la l'ascella destra commossa poi è una beta ecco io ho visto che ti è sponato davanti neanche mezzo secondo scomparso c'è non no no senti il prossimo spavento che faccio io basta dai no ma non posso che cazzo è che non perdo cosa è che sta cosa io voglio solo perdere non voglio in cui giocare sto gioco ho cazzo visto qualcosa oppure vedo una nota e lì a sinistra e davanti c'è una nota infatti ho visto qualcosa no caro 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 io vedo solo che quando lo vedi fai 360 e tu eh ma perché mi parte il mouse questa cosa caro dai ma come cosa si fa giochi so no ma che cazzo corri idiota di merda no ce l'hai a destra c'è l'hai a destra dietro l'asera io ho provvedo vaffanculo no che schifo di gioco di merda dai figo ma cosa cazzo c'è tipo il culo stretto di opor oh basta ragazzi è un gioco di merda non ho giocato dai è divertente ma cosa vabbè io questo video è tutto gli spaventi penso che sono stati abbastanza oh mio che schifo di gioco e vediamo poi in caso commentate qualche gioco qualcosa comunque che potete consigliare che sia bello horror soprattutto un gioco più sostegnoso più bello vabbè per questo è tutto ragazzi ci vediamo al prossimo video ciao ciao